Allora, andiamo No, vai giù di qua Anche lì siediti, siediti e vieni su Siediti, siediti e vieni su Comunque appena la lasci ti vai in terra Ficcato, impressionante Appena la molli vai giù Devi dargli un peso, un carico della madonna Se no non vieni mica su Adesso ce n'è solo altre due uguali e basta Il peso, devi tenere il peso caricato di Dio Se no non viene sui guai